Musica Eh amici, ma lo cazzo mi hai portato? Stai sento tutto lo cazzo Ma chi è le questi qua? Vorrei che te lo dico Ma chi è le questi qua? E te lo dico Tu fai una piazza di merda Antonio Perché questi erano fantastici Questi sa chi sono Modelo D Modelo D Questi sono gli squallos Grazie a tutti Ehi amici, ma ero cazzo i miei portati? Stai sempre con tutto lo cazzo, ma niente questi qua, questi sono gli squallor! Ma dove sono andati gli squallor? No, parliamoci chiaro, eh? Perché io, porca... No, parliamoci chiaro, eh? Perché io adesso non ce la faccio più! Stai parlando con me? Sì, sì, hai ragione, sì, sei venuto qui che sei travi la regista a festa! Tu sei una sporca troia, sei una merda, te lo dico io, che sei una grandissima merda! Eh, tu sei un pochino, a me parlo, a fangolo a chi d'entramore! Sì, me lo dicevi, figlia qui, figlia qui, figlia qui, non è tartufo! Qual è tartufo? E ti porto la pollo e non sei contenta! Ti porto la venena panata e non sei contenta! Ma cosa vuoi da me? Faccio un pochino, cazzo, vabbù! Faccio un peraio, faccio un miliardario, io, su Agnelli, su Agnelli, io! Ah, va, tu sei un peraio, no! Ma ma fa, tu sei un pochino, tu sei un pochino! Scendi, no! Arovacca! Scendi la pianistalla, che non mi fai ridere così! Arovacca! Quella calzettina lì, quella cosa! Sì, ma metto un brunone! Sì, così, ti metti così, mi fai il tuo piacere! Sì, il culone! Copio un po' lì! No, no, sì! No, non c'è il genio! Così sei uno schianto! Ti metti così, sì, così, uno schianto! Ti metti così, allora così stai morire! E allora lo vuoi guardare questo tartufo adesso? Sì, io tartufo! Questo mi piace! Sì, mi piace farlo brandi arrivare! Oh, così fai dolle di fai ridere! E oggi mi chiamava fai un culo! No, faccio il buco a tutti, mi fai ridere, no! Ma va a te! Ma su, serio! Che ti fai? Tu non sei una purità! Sì, c'è un idrante questo qui! No, è un tube! Madonna! Non l'ho mai visto così grosso! Madonna, non è che è un miracolo! Che bella bestia! Che è successo che così tosto? Un pezzo se lo appigliassi così! Madonna! E' un solo gricchiore, tu! Da, lì, bella, bella! E che besti un! E che besti un! Che c'è un cazzo a te! Non è possibile! Guarda quella tosa lì! Guarda quella tosa lì! Guarda quella tosa lì! Guarda quella tosa lì! Madonna mia! Che schifezzi! Fese mamma! Madonna mia! Madonna mia! Madonna mia! Se ne ascolto di Radio Caserta Web La radio che ti dà ascolto La radio che ti dà ascolto di Radio Caserta Web Un po' più sessi, no! Ecco ti! Saravoghen! Muoviti così! E che bella! Che cagazze così! E' un po' col culo così che mi fa impazzire! Così va bene! Poi c'è griscale! Tu tuppi tu, tuppi tu! E si vede la coscia! Ti piace così! Sì, ti faccio la presa in faccia! Sì, fumo di una Jubek! Sì! La coscia è mamma! Se fai così ti faccio un regalino! Che a te quando hai c'è le tue amiche! No, mi piace! Quelli impazziscono! Va fatti i sigaretta! Che fumo a Bartali! Va bene! Allora va a fa' il culo va! Va a fa' il culo! Sì! Vai! Vai! A trappare il culo! Va a calcare lato! Sì! Che come i tre miei miei rata voi! Sì! Che come i tre miei miei rata con le cazze! Va a fare un occhio a te! Ci rompere i cazze! Va a fattere tu! Va a fare un culo a mamma! Con questa cosa in me la cazzonina! E ti arrivi la cazzonina! Un palazzo in merda! Va a te! Te faccio il tuo cazzo! O playboys! Va a te! Va! Va a fare un pro cazzo! Con questa casa in merda! Mi piace a me belletti! Che c'è ti amici di mine che c'è di casa che fanno paura le barche! Con un barcato con questi strunzi! Va a te! E' una fambocca a chi d'estramur! Ma mi raga Aurelio! Ah sì! E' pure l'alfetta Aurelio! Con lo stereo! Ehi! Con l'impianto di audiola! Ti sento il tocco, il tocco, il tocco, il tocco forte il disco music! A me fa a gusti il canto in merda! E' meglio l'amplificazione della macchina! Che vi robiegge ognifoldione! Andra l'amplificazione della macchina! Mi è venuta una cattiveria impressionante da quando ho saputo che mia madre, la signora Emilia Tampak, se la faceva con mio padre, l'Ermè. Signore e signori buonasera, vi parlo da Fontana in provincia di Scroscio. Sta per succedere quello che succede qua tutti gli anni, l'alluvione, quest'anno il sindaco però ha organizzato le cose in grande stile, hanno già intasato le pugne e i tombini, la popolazione si prepara in grande stile direi, hanno già comprato alcuni casermoni per ricoverarsi dentro, ma non sono in vendita, per cui è rimasto tutto allo stato bravo. Eccolo qui il sindaco, sta per tagliare il nastro, e i copi di nuvoloni, cominciano ad essere nerissimi, i primi scocci d'acqua, c'è un bambino formidabile, sempre il fratello più piccolo di Zò, e ha già parato sei di gocce. Siete con sta per tagliare il nastro? Ecco la valanga d'acqua, che viene giù. Sono tutti felici, la valanga è arrivata, e viva la valanga! C'è anche uno slogan qui in paese, se non c'è la valanga, compratevi la stanga. Ecco qui, i primi alluvionati, sono già arrivati a porto di Gip e Giponi. C'è anche Gruviera, un rappresentante della pizzeria interna, per vedere come si fanno le alluvioni, che sono da esportazione. Ne vorrebbero comprare al Mac circa 15, ma il costo di produzione, anche in questo caso, è molto alto. Ed eccoci qua, siamo in piena alluvione, lampi, tuoni, tortorelle, colombi alluvionati, cronici, ci sono anche i bitumi di immondizia che vagano come dei randaggi in fuga, inseguiti da topi, scarrafoni, giostre galoppanti, alcuni idrofubi che stanno passando per le strade, tutti contornati da torte, tortoni, fatte dagli assessori comunali, tutti ingaggiati per distribuire una goccia ad ogni cittadino, ma ormai più che di una goccia è il fiume a cata vostra. Eccola qui, l'alluvione, l'alluvione superstar, l'alluvione d'esportazione, ve la offre il governo, l'alluvione, eccola qui, tutta sporca, nera, un'alluvione nera, macchiata di giallo, colorato, l'arcobaleno dell'alluvione, Arrivederci, Arrivederci. Miss, si mi uva fornindo c'è, e magari mangi su, come una fangula, o mia cara Miss, le porte ce l'uva, ma tanto è un cornudone, e manca per un milione, in un di chiave se chiude. Un cornudone che ha besta, a mia moglie, vai, un piano è besta, amore, a te non ti ho pensato, tu non c'è sino fino a cucchino, senza cuore, ciò fai male, e non le dalle, il culone che voglio bene, che rigupere. Corrine, tu non ti ho pensato, lieti iQisco, Si foamette di giallo, il mondo che funziona. . Grazie a tutti. Grazie a tutti.